ciao a tutti cari followers miei cari followers oggi mangeremo un'altra merda miei cari followers no miei cari followers buonasera buonasera Alessandro buonasera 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 e buonasera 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 è iniziata la live si è iniziata la live buonasera miei cari followers mi stava accad... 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 la madonna di cristo ma si può bestemmiare? ma con i capelli down si perché c'ho la... c'ho la... c'ho la... come si chiama? la sindrome di turette c'è anche te una principessa lui si sono una principessa sul pisello altro y y comandi no gameplay no allora... code house... volume generale... no un po' meno... la musica... ma dai va là va su va giù... metto tipo 65% così non spacco l'orecchio a nessuno... e tengo la tua voce alta... ma guarda house... guarda house... ma buongiorno amici telespettatori... benvenuti a pomeriggio 5 5... vai ci sono... ah ti sei? yes... cosa vuoi fare? è uguale... basta che famo... voglio provare il cecchino... il... il gay bear li... come cecchino... usarlo come cecchino... il gay bear... si tanto... i'm alive... easy easy peasy zi... ma lo sanno i tuoi iscritti che sei un pro player? si certo... certo... i nostri iscritti... lo sanno... si ricordano che sono un pro player... il johannicuk chi? chi sei? ma chi sei? c'è? c'è... c'è craian... e poi ho quell'altro... come si... come si chiama... quello che guardo io? ehm... master d'un qualcosa? chi sei?? chi sei? chi sei? ma si... ci sono io... chi sei tu? Non la trova? Stiamo andando nel server Quelli da più Per questo Let's play server europei Partite rilassate Italiano azione FPS Spara tutto tatuaggi Ma chi l'ha messo tatuaggi come tag? Non l'ho messo Ma come tatuaggi Si l'avevo messo con la sera con Shone ma l'ho tolto prima Prima l'ho tolto e non me l'ha tolto Chi è il tatuaggio tu? Dices Gimentis Ma neanche Collaborativo Collaborativo ci sta no? Collaborativo? Si Collaborativo a squadre Però non posso metterle tutte A squadre E sghere The bitches Aplotoni Aplotoni E ma non posso metterle? Metti allora A A solita Raga se lagga me lo dite Perché Devo Devo tornare a 30 FPS Se lagga O se no 60 in 720 Anzi lo faccio già adesso FPS fatto Torniamo online Ok Siamo di nuovo online Ho messo 720 60 FPS Se no La madonna di Cristo Mi lagga Perché c'è C'è l'anteprima Di più felice Nove bestemmie Cosa? C'è l'anteprima Io vedo l'anteprima Di più felice Nove bestemmie Ancora? Ma no l'ho cambiata? Cosa? No ma meglio Me l'aveva cambiata Prima di cazzo Me l'aveva cambiata Sì perché Merda Chi non mi cazzo c'è Me l'aveva cambiata Prima di cazzo Me l'aveva cambiata Sì perché Merda No che portello È partito l'audio Nella live Penso che Andranno su C Boh Un perdita di fotogrammi Non ce l'ho Quindi in teoria Non dovrebbe laggare Ok Io ti seguo Che legnata In testa Che gli ho dato E sghere È morto È morto Ma io sento pochissimo L'audio Perché l'ho abbassato Per far sentire La tua voce Dato che ti sento Un po' basso Aia la madonna di Cristo Però Devo alzare un po' il volume Perché veramente Faccio una fatica Incredibile Allora Già il fatto che Sono un po' stabilizzato Con gli occhiali È il primo giorno Che ho usato gli occhiali E sono un po' stabilizzato Diciamo Perché Vedo un po' La madonna di Cristo Qua E vabbè Ho capito Ah ma già È quasi finita Già la partita Ciova E vabbè È quasi finita Questi sono tutti caldi Io non gioco da quanto? Una settimana? Grazie Anche io più o meno Ma cosa hai giocato ieri Ma io sono un cioppino pro Adesso con gli occhiali Ma è vero Ma è vero Siamo presi l'obiettivo easy Ah Ma porco Eh porco mondo Hanno provato a prendermi Da dove? Io sto mappa Non riesco a farla Io non vedo una sega Cioè C'è pure gli occhiali Sappiate che abbiamo perso l'obiettivo Fox Eh ti vengo a dare una mano Vieni vieni C'è qua davanti qualcuno Sì l'ho visto Lì Sì ma Faccio una fatica Pieno Eh sì né Come mai sento così piano Sento veramente pianissimo Cioè non Non solo la tua voce In generale Meglio stare lontani Arrestato Ma dai Ok Devo riprenderci un po' la mano Ho capito Eh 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 Destra Eh cazzo Non sono riuscito neanche a riprendere Ma sai qual è il mio problema? Il cecchino C'ho un grosso problema con il cecchino Nel senso che il mirino da cecchino Non mi ci trovo Perché questo che c'ho su Ma quale usi? Eh questo che c'ho su è troppo zoomato Usa sempre il 3x Ok adesso lo metto Il 3x è il migliore per le mappe di batte Infatti appena muoio lo metto Perché veramente con questo qua non mi ci trovo Cioè conta che il 6 lo usano solo quelli che stanno camperati a fondo mappa Esattamente Abbiamo preso l'obiettivo Fox Abbiamo perso l'obiettivo Dock Infatti io tipo il 6 lo uso solo per le assegnazioni Colpo dalla distanza quelle cose Io sto andando da solo su D Io sono qua alla chiesa Sono Vengo con te Occhio che verranno forse tutti da qui Sì sono già tutti Eh ma non è possibile Non è possibile che non lo prendo Non riesco a prenderlo Cioè è incredibile Eh lo so Andrea Me l'ha detto anche Giulio Ma io non posso farci niente Non me la cambia Non me la cambia sta cazzo di copertina È un sacco Guarda Caricamento miniatura Caricamento miniatura aggiornata Cioè miniatura aggiornata esce scritto Guarda lì guarda lì guarda lì Ma dai guarda beh Cazzo non ho cambiato il mirino Mi sono dimenticato Eh vabbè Cazzo è sto paletello Cazzo Ah son dietro al Syros Guarda che arriva un Ma ero ci fa fuori tutti Ah Santa madonna Che dolore Andiamo su Andiamo su Eh aspetta devo cambiare il mirino Ah sì sì Fai con calma Allora Tanto qua perdiamo la guerra E non c'è C'ho il 6x solo Ah 3x Guardalo Maffanculo Su A Su B Su C Su cosa Ok su A E vieni su di me Sì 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 Ok Lo vedo Mi ha preso in testa in pieno Non l'ho visto Sapevo che era da quelle parti Vicino al carro armato Giù in fondo Ecco cane mi sta spendo Vai aspetta che arrivo No Mi sei muovato in faccia Ah Io volevo invece aiutarti Munizioni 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 Arriva il carro armato Comunque non mi trovo con questo cecchino Speriamo che dopo non ci sia una partita già iniziata Perché è un devasto No no dopo rimaniamo in sta lobby così inizia All'inizio Dopo arriva anche Gabri Appena arriva a casa Ma che ci dà una grande mano Non ce la dare E' un punto in più di spawn alla fine Sì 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 Ma poi dipende tante volte Serve Ma uno in squadra serve sempre Anche se non sa fare un cazzo Oh allora Ah minchia l'ho visto E' sdraiato E' sdraiato sull'erba Dove? Sull'erba davanti dove ero io Ah ma tu non sei vicino a me mi sa Mi sono allontanato un po' Ma dopo il fiume? Era lì penso che l'hanno ucciso Io ero dietro l'albero Era lì Eh forse era quello Ah ok sì Forse era quello Cazzo c'è un cavo armato lì Merda Oh cazzo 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 che male Non mi devo levare da lì Ah goddies No no non mi ci trovo Sai che anche la qualità La qualità del gioco quando streamo sulla play in mente Quel problema è il solito problema Ah sì a mente Ma non sei più riuscito a fare niente Eh no più che altro quando disattivi l'hdcp là Fa una merda Comunque so c'è un schifo incredibile Che palle Anch'io ho fatto schifo Uno schifo incredibile Ho mangiato io stasera a casa di Jamila Infatti mi è già venuto un brufolo sul naso Ah c'è cominciata bene E' sta matta col cecchino Se te la sai giocare bene Sì però non mi piace la classe proprio cecchino in mente Cioè mi piace tipo l'assalto col gewehr Perché non ti piace il cecchino? Eh è la stessa cosa ma non mi ci trovo Capito? E' un po' diverso Che c'è il chino col po' singolo Il gewehr è un po' diverso Cioè pu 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 In mente E' proprio quello lì tipo che ho io Sennò tengo il gewehr 43 su qua E vediamo come va Ah Gabo si è aggiunto Aggiungirò al party magari Allora uso mirino standard 2x Vediamo se riesco qua col 2x Ma riuscite ad entrare in partita Gabri? Chissà Vedremo subito Ciao Masqui Se entra a lui sentirò 30 volte la mia voce Ma Pasqui com'è l'audio di gioco? Si sente troppo No che brutto sto mirino Ho sbagliato mirino Che pale quale usavo? Oh no è veramente una settimana mi sono perso Sando marchigiani Gioco con i miei amici Su battle 35 Vengo da New York E' quanto alto? No ma benissimo Se tu che sei basso per la mia plane E' per la laia Sono Sand marchigiano da New York Eh già Più in culo che ha sta arma Ah curati Minchia mi sono curato con 2 di vita Sono Sand marchigiano Mi sono curato con 2 di vita Perché vengo da New York Allora me lo prendi o cosa? Ma dai ma Sand marchigiano Da dietro cazzo Dietro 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 Madonna Girati fratello Girati qua dietro 90 Ma si è bloccato Va bene non è alto l'audio di gioco Pasqui Vi avviso che l'obiettivo Anton è andato per tutto Sono Sand marchigiano e non posso entrare da Gabomio Perché vengo da New York Non ho ancora Ho detto che sono qua dietro Non ho ancora cambiato il menu di lino Madonna Qua sopra Gabri Dove? Cazzo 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 Rianimateli Non mi ha dato il punteggio Eh tranne su tutto Porca puttana Dietro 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 Sapevo Non ho rianimateli stavolta No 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 Non mi rianimare Ok bravissimo Così cambia questo menu di lino frettente Bruttissimo che c'ho Ok allora Sono Sand marchigiano In New York In New York Ok standard Standard Non so qual è usare Questo Proviamo questo Proviamo questo Ok grande Gabri Oddio Questo è un po' lontano Questo è un po' troppo lontano Però potrebbe andare bene Perché sono Sand marchigiano In New York Porca puttana Porca puttana Aia puttana Dai Cosa ho fatto? Ho sbagliato Ho sbagliato tutto No non ce le ho Sì ce le ho Ma Veramente? Abbiamo perso L'obiettana Sì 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 Cosa fa con quella mano Monca lì così Sono Sand marchigiano E ho fatto fuori Uno dentro Carro armato Gli ho fatto esplodere Lui è uscito Gli ho ammazzato Sand marchigiano Quello non mi poteva rubare Mio Mio Tutto Sì Sì Mio tutto Sono Sand marchigiano E io so che arriva Non vedo un cazzo Madonna cara Madonna cara Ma dai L'ho preso in testa Ehi Buttana Dio bono 3000 sono entrati da quella porta Sono Sand marchigiano E questo mi ha roto cazzo Dobbiamo cambiare arma Staccare questa Sand marchigiano E questi anti-reflexi Mi danno fastidio Cosa è successo Ma da dove l'hanno ucciso Ma veramente Ah da dietro Bastardo Con la pistola Veramente Ecco è morto Ciao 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 E tu tiene un check-in Allora Emo allontano Perché sono Sandro Marchigiano E arrivo da New York Prendilo Giulio Nel culo Oddio mi è caduto sopra Grande Io mi ricordo La scena di American Sniper Ieri Eeeh Pietro Gabri Ma è Dio bono Ma Ce l'avevi dietro Ah c'è ora Eccola dove Ma questo è stronzo Proprio Il mio C'è C'è Madonna Cosa ho fatto Cazzo Ah dietro Dietro raga Ho visto Ho visto Ho preso L'ho preso Dai Ammazzalo Grande C'è un altro Un altro lì Dio che coglione Mi sono dimenticato Che avevo Porca puttana Ma perché c'ho la dinamite Sei salvo Io non volevo La dinamite Non ce n'è uno Due Tre C'è uno Carro armato Io mi sento Doppio Comunque Abbiamo perso L'obiettivo Ma di là Arrivano i nostri Ma porca puttana C'è qualcosa Che non va Ma porca puttana la madonna di cristo dietro di te pino arrivano tutti da lì sono san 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 marchigiano di new york porco dio cosa ho salvato riesce a scappare giulio che ti riparo io buona sono da tutte le parti in piano vabbè riparate perfetto state così che io vedo da qua ottimo lassù ce ne dovrebbero essere parecchi e arrivano anche da destra non c'è molta non ho visuale ma io di qua ormai sandro mac gianni bisogno di riparazione l'obiettivo dora o qualcosa qualcuno è passato da parte qua velocissimo ha entrato dentro bastardo ma spaventato non posso non posso ricaricarlo lì il sandro marchigiani e le nuove a new york bordeaux bordello si ha fatto manovra hai visto si ha fatto manovra hai visto oh che mosso lì sopra non so se marco è qua no no questo è nostro e non vedevo il puntino blu morto? è morto adesso si per fortuna non c'è il fuoco amico sennò ero già fuori ecco cane sparate sto bastardo abbiamo conquistato l'obiettivo Cesar è finito è lì eh non ho perso nooo non ho di poco guarda che fa il giro di qua vada agli davanti nooo ho perso ok chiusa ok praticamente avevo una lastra di cemento davanti alla mia finestra abbiamo aperto l'obiettivo Anton l'avevo su due ruote anche invece c'è un palazzo distrutto davanti si nooo goddio eh ho in 5 minchia cos'era un tiger? vada no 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 vada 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 no porca troia tiger eh era un nano un mini cicciolo ho detto come io che dicevo le marche degli attrezzностью degli attrezzi eh fighe de bofana fammi simuletta come se fossi un contadino nato mmm un cazzo qua su Sandmar chigiane vengo da New York grande sono Alex Schwartz campione olimpico di marge quando non mi alleno mangio Kinderbrain morto bravi non si fotte con me lo sapete non si fotte con me te lo devi mettere nel culo signor Maggi signor Maggi te lo devi mettere nel culo signor Maggi e dica sua figlia che se lo devi mettere nel culo attenzione obiettivo Dora è perduto ah cristo santa madonna guardalo lì dentro no fratello arriva un aereo ma in teoria è nostro oh la madonna si è la nostra mi ha dato sto frocio di merda mi ha dato sto frocio di merda oh porca puttana ma non è normale eh non sei normale dai signor Maggi due di fila no eh no signor Maggi no signor Maggi da dietro no a me no signor Maggi a me non con me non fotti signor Maggi eh c'ho due colpi me li devo mettere nel culo grande grazie zio mi hai salvato il buce del culo signor Maggi adesso faccio lo stesso giro di prima che seguito tutti che seguito tutti che ho capitato da dove passano arrivano tutti dal restaurant venite seguitemi seguitemi merdine seguitemi tutti che li ho visti arrivano da qua sotto occhio eh l'avete visti? si uno un altro un altro un altro quel cazzo urla hai giusto come urlato speriamo che non mi ammazzano che sono in serie abbastanza abbastanza wow sono in una serie abbastanza wow perchè l'idea senza marketing commercial la la shish eeeh ser supri eeeh vieni qua bello ti ho visto bello sei mio bello te lo devi mettere nel culo signor magico signori magico signori magico signor magico in sua madre diopono vista la luce ma sparato diopono due secondi e la sotto il ponte distrutto adesso si sta spostando verso di me e mentre danni dovete risdraiato prima si cazzo si volevi fottermi eh? volevi fottermi eh? brutto schifo brutto schifo con me non si fotte con me con me non si fotte diglielo a quella puttana di tua figlia signor magi sembrano tartuffi questi? arriva è nostro è nostro come fa essere loro? era loro no no non è vero è nostro perché mi è arrivato in faccia che non sono morto ah! te lo devi mettere nel culo bastardo! l'ho ucciso ancora io dai uccidetelo figa ti sto facendo salire di punti Giulio a me eh? si sei il capo squadra? qua dove sono io aiuto tutti qui sono sanicetta attenzione no a posta a posta no no munizioni ho bisogno di munizioni ah ah da destra no eh no porco demonio porco schifo cazzo non morivo da un botto di tempo vieni qua Ryan vieni qua Ryan dai Ryan grande ahhh figli figli tana io me ne vado di qua me ne vado di qua me ne vado me ne vado me ne vado grande ma dai ah sono morto stavolta col sebastl stavolta mi sa che nessuno può venirmi a aiutare eh no keine Ahnung saniteta 22.6 saniteta no ma non è possibile dai non riesco ad attaccare il cavo dove cazzo scappi fra te arco deus arco deus saniteta occhio lì è morto ahiaiaiaiaiaiaia dietro ma dai sopra e ce n'era un altro eh qua c'è troppa gente grande bastardo era qua sopra l'ho ammazzata ma da me c'è qualche problema di connessione possibile ah non lo so ah no dai porco due che palle porca troia occhio dai salvami due medici era impossibile magari dai due medici zio canaia eh ciao zio boia zio boia zio boia zio boia pappesi di me zio boia Granata Io pago di tasse Italia Svegliati banco Ma vaffanculo Ce n'era un altro Vasoka Ah Ho capito Il nemico sta conquistando l'obiettivo Anton Ah ci capito Sì Vieni qua che ti piglio E ti faccio Ok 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 se vuoi Andiamo a scena Dove vuoi Ok Attento per fare scena Sì un po' Sì un po' Dove cazzo sono? Mi sono perso C'è ancora gente lì Giulio Sto di no Eh se non parla mi sembra di sì No no sto andando via No no sto andando via Vada non cincischi No pensavo che ti stavi concentrando a ammazzare tutti Sì un po' Cazzo è sta sirena non è buono Perché tu corri più veloce? Perché io ho un fucile più leggero magari Ah abbiamo lo stesso Cos'hai tu? Il Quello che spara a fucile Colpo simbolo Però è un assalto Stiamo perdendo l'obiettivo Dora Ottimo lavoro Abbiamo preso l'obiettivo Cesar Arriva sotto Dani È sceso dalle scale Eh non lo so Era sopra l'organo Stava scendendo Quindi arriverà Penso sinistro È morto è morto Se è murio perché lo amassò Dai non ci credo dai Gli ho sparato una serie di colpi Minchia dai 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 che sei a due metri Frate Cezni Cezni Tu mi devi alzare minchia C'è un medico davanti No non lo so io Oh ca... La madre Tutto una rama in chiesa Ma è amico La puttana Era amico Ma cagotto viene comunque Vuoi sigarette? Cosa vuoi? Ho distrutto la tua fortificazione Questo rumore non mi piace Ce ne sono troppe ultimamente Eh caputana Eh stavolta Ah ma no ma no sono ancora vivo Miracolo Col dio ha distrutto tutto Sì però mi sa che sono Ma quanti ne lanciano? Ma mi sa che sono Nostri amici Perché nessuno di noi muore Nei lanci Impossibile che nessuno di noi muore Nei lanci Ci vedi? Non muore... Eh sono tutti nemici Giulio sta salendo C'è un altro sotto? Scappato Uno è salito da destra L'altro da sinistra Non sono riuscito a vederlo Uno Ah dio Ma è possibile che nessuno mi protegge un po'? Hai fatto la weekend rig? No Andrea non l'ho fatta E non la farò più Tanto per la cronaca C'è un bastardo qua da qualche parte Ah uno è andato L'altro è andato e uno mi ha uscito Ma vaffanculo Stavo caricando E qua di sopra ne Io sto a 3011 Schifessa Schifessa perché stavo a 26 24 24 24 24 6 Eh carrapetti mi ha fatto nascere Anche a me Ma poi decidi Poi tu dove nascere Dove nascere No volevo andare vicino lì Dove siete voi ma mi ha fatto andarvi là Boh anche io sono andato abbastanza bontà adesso Ancora Tutto l'aereo Adesso è finita Quattro uccisioni Ah infatti C'è finito Il gioco è finito Il gioco è finito Rien va più E vada via al cul 15.000 punti Da bella punti 30 12 10.930 punti Perché mi hanno dato i 15.000 Allora sono fatti i 10.930 Aspetta che mi sa che mio padre mi ha mandato un messaggio in francese da tradurli C'è tra di più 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 ha capito che tu non sei in Francia e ti chiede appunto di scrivere nella sua lingua o di parlare in francese perché lei non capisce la tua lingua e comunque i cani sono molto belli e basta insomma tutto lì sta è un po' ubriaco sembra grazie il messaggio è a dire grazie sono troppo belli li adoro sono fantastici, magnifichi sono il mio sogno certo mio padre le lingue non vanno molto d'accordo conosce solo un tipo di lingua mio padre mannaggia ruga arm te l'ho rubato Giulio mamma mia il massacro Giulio grande continuiamo così merda fumogeno comunque ho messo anche lo spawn beat cosa per spawnare qua vicino non c'è più tanto da fare ormai no ma arrivano ancora devono passare da qua per forza unica cosa mince ho bisogno di munizione eh io cazzo sono assalto sopra occhi occhi non spero non spero non spero ci vedono mannaggia tutti e due li ho fatti quelli che erano nel carro eh infatti mi stavo chiedendo ma scusa io do il primo colpo tu l'ultimo eh infatti ma è sto figlio di puttana che mi spara passati in mezzo a fuoco passati in mezzo a fuoco quello prendo munizione anche io ho bisogno di munizioni dove li vai a prendere qua ho qua dentro occhio ti stanno sparando ma dove? eh devi andare nel punto se lì sopra ah lì sopra ok c'è la cassa medica e anche quella la munizione mi è passato ad essere un carro armato io devo caricare il mio carro sono ucciso non farai più del male a nessuno figlio di puttana c'è un'aria strana stasera ma i fagioli che ho mangiato eh no eh da dove è che guarda lì i rifili di puttana ah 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 l'ho sentito i passi io pensavo che eri tu anche io ci avrà distrutto anche il coso speriamo che non spacca il coso non è andato no non l'ha distrutto non l'ha distrutto l'astardo minchia la sopra è impossibile prenderli no magari quel nemico la faccio chissi una faccio un complesso aia oh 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 ah non mi corre La sopra, eh In cima alla montagna, in fondo Pare che sbucca fuori con la testa Lo vedo col mirino piccolo L'obiettivo Cesar è perduto Puntamelo con R1 Cos'è? Ah, ho puntato uguale Era lì sopra E poi un altro era lì Guarda che uno qua sotto E allora? Mi ha dato un colpo ma Cos'è? Oh dietro, dietro, dietro No, ci hanno rotto il coso, sicuro Comunque sento puzza di merda Mi sono scoraggiato e non mi sono neanche accorto No, non l'hanno rotto Non l'hanno ancora vista L'hanno ucciso Perché c'ha impaccato di munizione Guardalo qua Sono qua, sono in due Ah sì Preciso E torna alla zona Stai calmo Decido io Tiro Yes, baby Bro, ce l'hai dietro Con lo caro armato Dove cazzo? Mamma mia Sanitezza Occhio Grande Che macello Giulio Stiamo facendo un devasto qua Porca troia Guarda che c'è uno con la macchia che si è incagliato Certo su là Guarda che secondo me esce Ah, ah, ah Infatti è uscito e morto Ah, Giulio Dove? Dove? Boh, uno con la pistola da qualche parte Cazzo Poi un altro sotto Mi sa che abbiamo finito di fare il devasto qua Ed è anch'io Infatti non c'è più Ce n'abbiamo uno qua davanti Su Eh, un cecchino in fondo Un cecchino in fondo Non c'è più Mi è morto? Grande Ma aveva colpito No, 90 No Ma veramente Ma che palla Vado a mettere Il punto di vicino Grande vai Non è più nascosto Se riesci Eh, se me lo mette Oh, l'ho messo No, no Però Ultimo punto disponibile Astardo, volevi eh? Sì, l'ho ucciso Poverino Poverino Sì, morte di merda Che ha fatto sto qua È lì sotto L'ho colpito No, non ci credo Non ci credo È dietro la roccia Qui è dietro Sdraiata davanti a me Mamma mia che scontio Ecco Vaffanculo Dai c'è il punto C'è il punto Andiamo, andiamo, andiamo Veloce Non c'è più Ecco Ma vaffanculo Stasiglia di puttana Ssssssssshh fatto qualcuno nascoleggia bababia bababia che disastro minchia ma dai ma come è possibile che ma basta a porco due non riuscivano a muovermi da qui minchia con la pistola e chiara braccia anche io ancora un giorno delle spezzazioni davantena di free per sociale in bagno in bagno ogni giorno così ogni giorno così un bagno guarda lo arriva caro a me veicolo distrutto e non ci credo non ci credo ah gucci gang gucci gang gucci gang 13.8 ragazzi uno schifo ma arriva la tempesta si troppi cow che tempesta italiana l'estate che cerchi è molto lontana c'è da un cazzo da qua ma come no dai c'è la tempesta da me ma si va da tutti non è che tu mi fai di no prima no ho detto ho detto troppi cow c'è talmente tanto solo che non ci vede dal buio che c'è dietro dietro e chiara the bc ma porco due è possibile troppo fermo troppo fermo sto questo ogni volta che tiro fuori la testa sono morto e non posso fare altro perché se io voglio switchare mi mette sopra sono già pronti a mirarmi aspettano quello che ti fuori la testa eh vaffanculo allora il tiro fuori tutto il corpo devi fare il cazzo ti fuori si li ho sbatto in testa qualcuno come il proprio di fare il coso no non posso fare niente ahia ecco vedi e vedi dio ma maledetto dio cristo dai però già non vedo niente poi questa cosa oh merda ah io alla fine del cretino non la voglio fare l'obiettivo d'ora è andato perduto intanto l'ho distrutto oh oh merda dietro che cosa c'è dietro buono qualcuno è serato dietro buono ma adesso esplosiamo esplodiamo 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 ahahah guarda quello che cammina con le cose in mano con le mine anticarro in mano ecco lo metto sotto abbiamo il controllo dell'obiettivo Anton e qua c'è uno ehm merda cosa c'è c'è uno di anticarro una mira oh sai cosa c'è cosa tiger c'è un veicolo oh no no c'è il cruch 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 qualcosa lì esplosiamo raga porca troll cazzo privotta che male aga pensimi ma no chi sei messo davanti quando ho sperato il ghiaccio mamma mia mamma mia mamma mia si vede un cazzo qua assistenza uccisione assistenza uccisione gli ho tirato tre cazzo di razzi nel cazzo di culo del cazzo perchè sono morti erco lì erco demonio eeeh maciulati ahhh wow vacca vacca lucia vacca vacca lucia vacca lucia eh no giulio perchè non ho il giardino orca puttana c'è un giocaio ue porca pupetta si cazzo ciao da non ci credo ogni volta sto cazzo di novanta dio schifo sto facendo allorato mille coppe fai su blu sono a 1100 tacle e' anche tu grande me e' anche Tommy ahhh let's get ae benvenuti su Dark Angel Craft X6 xx Dark Angel Craft X6 stacco, torno dopo I'm sorry, but devo vedermi stella e verterla millesima volta va bene, ciao Tommy Tomas, Tomas vida caga, non ti ricordo di qua mo sempre balon cosi avessi non ti pedi G333 nel giro guys ah ecco ho scoperto il porco demonio no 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 Grazie a tutti. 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 Dai, ho fatto pure io 35 di danno, come è possibile che ho ancora vivo? Sottotenente ho fatto, livello 27. Dove è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Dove è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Dove è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Dove è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Dai, dai, ti sta cercando... Dove è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Dove è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Dove è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Dove è davanti a te, Dani... Dove è davanti a te... Ma è davanti a te, Dani, ti sta cercando... Ma è davanti a te, Dani... Ma è davanti a te... Dove è davanti a te... Attenzione, il nemico controlla tutti gli obiettivi No, non vedo cazzo Ma cosa stai facendo? Eh, sto cercando un punto per buttare le bombe Ma sto girando su Eh, ma perché sei fuori zona? Eh sì Non è facile subitare sto cazzo di aerei Aspetta eh, devo drizzarlo Ok No, è tutto distrutto Oh Oh, sganciate Bastardi No Morse da caduta Oh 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 Io mi ho guidato l'aereo Nooo Ma anche lui l'ho distrutto Dai The night The godurian E vabbè E vabbè Le schiere Grazie fratello Ti stimo Ma come cazzo fa? Sto figlio di puttana Aia Madonna di cristo Che ti è capito di down Madonna di cristo Ecco daus Merita il valore Tric e track Poi in mano Non c'è lì di caramelle Ah Cuttaus Stric e track Tric e track Eh dai Ma dai Non si vedono Bene Obiettivo è nostro Io è andato Nemico colpito 88 Con la granata Ma vado via il culo Va Che track Bomb a mano Noccioline e caramelle Ma porco dio Abbiamo perso il controllo Dell'obiettivo Baker Destra Eh Passato da parte Aiuto Porco dio Ma perché sono così lento Dio caro E' troppo lento Il mirino Eccolo Aaaaaah Dio Schifoso E' un canker Parco dio Non era un nemico Quello Eh dai Un colpo Un morto Un colpo Un morto Io la odio Stam Appare Che parlano Che diceva Che papà Che Che ша Questa Che Appare Voi Che Dio Questa communicar sembra Grazie a tutti. Grazie a tutti. Puttana, vacca, schifo, kanker. Minchia, quanti. Ecco, sono caduto. Stiamo perdendo di brutto. Cioè loro 400, noi... Wow. Neanche Gesù con Mosè e tutti gli altri ci potrebbe salvare. Dai, parco 2. Ma dai, ci mette 30 anni a ricaricare, Dio santo. Medico! Cazzo chiede, è un medico che sta callando giù da montagna. Chi è questo l'aereo? Lui, io. Gesù. Guarda che danno che faccio adesso. Vai, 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 vai. Buttala, buttala che la guardo prima di morire. A me non muoio felice. E niente, 99 di danno. Non ci credo. E uno l'avevo preferito. Per dirtela tutta. Dai. Sono da solo stasera. Che figa questa. Pure ieri sera. Eppure domani sera. Se gnocca però. Ah! Ah, manca pochissimo per... ...i 13, dai. Buongiorno a tutti, mi chiamo Sandra Marchegiano, vengo da New York e so contento per far sta sfilata. Dove lo vedo da qua? Non posso da qua vederlo, il mio livello. I can't. I can't want... I can't. Ehi, come stai? Bene, tu? Eh, non posso alzarmi in piedi adesso. Eh, non posso alzarmi in piedi adesso. Obiettivo Fox. Complimenti. Ci siamo presi l'obiettivo Easy. Io accostro l'ischio così faccio tante bonti e posso ritornare a New York. Cazzo, sul ponte ce n'erano, eh. Andavanti. C'è un altro a sinistra, mi sa. Occhio, sta arrivando un cavio da te. L'ho visto, l'ho visto. Aia. Aia. È arrivato uno dei nostri, anche. Bene. Quando ti butti a terra, zio, buono ci mette due per rialzarsi. Cazzo! Non muori, soldato! Sto lanciando una granata con questa lente, soldato! Ecco le voce. Una battuta granata! Ma che cazzo! Sì, è brutta le cariche. Dopo mi interessa. L'obiettivo Dog è conquistato, soldati. Attenzione laggiù Perdiamo terreno Assumete il controllo degli obiettivi nemici Fate attenzione Cazzo Grazie a tutti Ah dai ma è impossibile Era dietro la scatola e mi ammazza Susanna morcoggià Questo qua col carro porco dio Spara via quelle scatole no? Quattro adottori Non c'è neanche uno che mi aiuta Non riesco a capire dove cazzo sono Stavo agendo giro giro tondo Non li trovo Ahia ok Hai trovato Tiger Sono a terra Medico Medico Porca troia mi è caduto un masso No no ma camminano pure Muoio Non l'ho disf***to tutto dai che brucia Stupida Bibi Non so perché Ma i movimenti non mi ispirano tanto in sto gioco Neanche a me Ma a parte che tu li vedi un po' più laggare Ancora più di me i movimenti Perché ormai Oddio Non vado più a aiutare nessuno per terra io Guarda Che dopo non faccio più caso Attorno a me Non sono un medico Che cazzo vado ad aiutare Non il culo Un cuore tiger lì ha rotto i coglioni E Dio E lui mi becca no In tutta la Porco Dio Porco Dio Porco Dio Te li devi mettere nel culo Quei colpi Te li devi mettere nel culo Te li devi mettere nel culo Tomare puttana Dio cane Guarda Guardalo qua Alla tua destra Giulio Si si so che sono qua Non c'è ne manco vita Ma perché non gasa Sto aereo di merda Porco Dio Ma guarda Incredibile Ma guarda Incredibile È un medico La minchia Che cazzo c'è qua Su Guarda Che cazzo cazzo è? Che cazzo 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 c che arma di merda che c'ho sandi ma che gianni e mi trovo e dentro un merda co demonio dio bestia dio bestia dio cane dio bestia dio cane guarda che partita di merda guarda che partita di merda dio cane dio cane dio can sta mappa di merda wow 48 di danno wow minchia l'hai ucciso porco dio guarda che non lo prendo guarda canale porca puttana la merda porca puttana chi è muolas ma va a cagare va a giocare la lazio vai ottimo lavoro abbiamo preso l'obiettivo gioco addio santissimo cane wow è qua davanti la porta porco dio cazzo sono trovato davanti figa guarda che non lo prendo guarda che non lo prendo dio cane ma è impossibile che non prendo l'ora dai cazzo mi sta cercando quello la non mi trova è qua fuori è qua da parte dietro questo muro a destra stiamo qua dentro nel bagno guardalo lì guardalo lì vaffaculo guardalo lì perché non sto arco dietro chiudiamo la porta allora è nella casa è nella casa distrutta qua davanti guardalo lì perché non sto arco dietro ma almeno l'abbiamo l'ho sgamato bastardo distrutto la casetta hai capito no thomas hai capito no thomas tu mi hai capito al volo thomas che mi dà fastidio che non è il fatto di non saper giocare perché sennò tante volte non faccio tre imprecisioni come per esempio prima e proprio non lo so tante volte grazie prima hai visto ero sdraiato porca troia e lo puntavo in testa e non lo prendevo prendevo l'erba non so io se ti puoi parare dietro un filo d'erba l'obiettivo Baker è il nostro dove è sto figlio di puttana grazie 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 Perfetto. Guarda l'ho ucciso e mi ha ucciso anche lui, cioè ci siamo ammazzati a vicenda, cioè come cazzo è possibile? O muore uno o muore l'altro, cioè non so io. Cazzo, io l'ho preso, cazzo! Bastardo scappato! Ah, sì, cecchino! Cecchino tredici! Bastardo scappato, zio cane! Zio co! Zio boia! Stanno arrivando su F, eh! Le chiedo assistance! Dietro Giulio! Ma... Ah, non ce l'ho fatta, e sono troppi! Poi c'ho il kit da pilota! Sono qua! Non riesco a capire dov'è! No, porfodio! Novanta! Novanta! No, non l'ho fatta! Andrea non la faccio più la weekend lì! No, non lo sia! No, non l'ho fatta! No, non lo si sta! No, non lo si sta! sono tutti Questo mi vuole servare... Caro mio bello... Marco Dio... Aiuto... Mi serve un medico... Soldati, non dobbiamo perdere l'obiettivo George... Obiettivo Fox conquistato... Fa il benzina... Esatto... Prendi caramelle... Ti dà cioccolata se vuoi... Occhio a bombetta... Muori subito quando sei sopra... ... Girati che così non vedo un cazzo io... Mi sono incagliato... Bene... Non va più... Bene... Stanno prendendo G... Oh non va più... Qualcomundo... Ah perché me l'hanno... Capito... No... Siamo un po' messi bene cazzo... Eh ma almeno male c'ho qua... Vabbè cazzo vado più veloce a piedi... Porco dio... Ok... Ok... Ripariamolo... Si è messo il tuo un po' Aia... Siento che aveva zdo uno... Grazie Merida Oh la madonna Eh già Così proprio è morto Dai Dio povero Ma lì è davanti Arriva verso di voi Ok non più si è fermato da qualche parte Orca troia era qui Era qui sdraiato sotto i miei piedi Andate avanti lo investite Ma dai Dietro l'erba era C'è pure C'è sparato là con la mitraglia Io l'ho detto Non ci ho sparato Dove sei morto tu Hai sparato appena a destra Però non lo prendeva Ah Sìììììììììììììììììì Ò Magnolano Asc freeze